Siamo all'ubergio. I macar... Macaroni. Ehi, togli oggi un po'! Noi or non è tornato tutti insieme alla casa nostra. Arricchisciute e anorate, capì? Chissà lo sogno mio. Eppure tu t'hai trovato a non sognare così. Roccoci, Roccoci, Roccociaccia Ma preferisci Roccociaccia Ehi, togli Ancio. Buonasera, signorina, buonasera. It's time to say good night to Napoli Hai voluto portarla a casa con queste fiammiche bionde? E tu non ha solo problemi. Ma a casa siamo fredditi. I gente pare canta e vedano. Conosso il nostro palco è mio. Allora sì che a me viene. Amore Di un instrument che non l'ha da singhen. Suona in tre locali? Sa cosa la casa mia non ci tratta. Ma sei asciutato? Pazzo! Avevi detto mai la minera. Tu mi avevi proventuto che la musica pettia. Era solo un passatiempo. Ma io... Una puzio la sa la musica. Mi sono innamorato di Marina. Ti voglia più presto sposar. Oii... Gai wolti ci voglia con me. Mannetis, vale patate! Mi sono innamorato di Marina. Da's hot! Una ragazza mora ma carina. Ma lei non vuol sapere del mio amore. Gossa farò per conquistare il zucco. Marina, Marina, Marina. Ti voglia più presto sposar. Marina, Marina...